Variante alla strada provinciale 46. Oggi si aggiunge un nuovo capitolo nella storia della realizzazione travagliata di questa opera strategica, attesa da 30 anni, nata per alleggerire il traffico, soprattutto pesante, proveniente dalla A4 in direzione Alto Vicentino. I lavori dell'ANAS sono ripresi dopo una serie di stop and go nel cantiere a ridosso della tangenziale. Il traffico proveniente dalla rotatoria dell'Albera è stato deviato per la prima volta sotto il cavalcavia di nuova realizzazione. Oggi il traffico è stato tutto sommato scorrevole. I timori degli automobilisti è per la ripresa delle attività la prossima settimana. Io devo fare tutta un'altra strada per recarmi dove devo andare, capito? E qua la mattina c'è la fila dall'incrocio di Monteviale Costa Bissara fino a qua. Traffico disumano per il momento, perché appunto ormai si va avanti anni e anni con sta bretella e c'è troppa difficoltà perché tutti girano la provinciale e fanno la periferia perché non vanno fuori tutti quanti a Costa Bissara e lì 21 e per fare una bretella del genere bisogna spendere tutto questo tempo, è veramente vergognoso. Si spera nella rapida apertura dei sottopassi dell'Albera, da cui dipendono le riaperture di due strade chiuse nel 2019, strada Ambrosini e strada Pian delle Maddalene. Ad oggi il cantiere è arrivato al 55% dell'opera. La data di ultimazione indicata è il 30 giugno 2022. dicono che inaugurano, domani invece va avanti mesi e mesi e anche anni. Da Costa Bissara girano di là e non verranno più di qua, quindi si libera una congestione in termine tecnico. Quindi dice basta solo portare un po' di pazienza dopo i vantaggi. Ma guardi, ne abbiamo portata tanta, portiamone ancora. Vi è anche un problema italico che è quello dei lavori, che sappiamo che sono come sono, per cui bisogna avere, è un momento grave, portiamo pazienza, le robe si sistemano secondo me.